Come state? Spero bene. Come sempre iscrivetevi al canale e attivate anche la campanellina. Allora, l'avete visto dal titolo del video, non prelevare i soldi dell'Adi. E dici, perché fai questo argomento? Parli di questo argomento? Anzi, prima di iniziare vi ricordo la mitica penna blu del canale, Faber-Castell, è una penna e trovate il collegamento qui sotto in descrizione, quindi se vi interessa costa pochissimo e potete trovarla direttamente dal collegamento. Allora, chi usa i contanti, ascoltate bene, poi vi spiego tutto quanto, chi usa i contanti sta regalando alle poste e quindi allo Stato il costo di un paio di caffè ogni mese, ok? Che tradotto in parole povere, in un anno sono quasi 25-30 euro di commissioni che vanno completamente perse e che potrebbero essere utilizzate proprio per fare la spesa per comprarvi da mangiare. Quindi per quanto riguarda l'ADI, assegno di inclusione, a sto punto cerchiamo di approfondire questo argomento. Quindi vediamo costi dei prelievi e anche come evitare di sprecare soldi in commissioni bancarie e postali. Quindi vediamo un po' i costi di gestione della carta ADI, assegno di inclusione, perché la situazione, diciamo, è un campo un po' minato, un campo un po' così, no? Fatto di piccole commissioni che uno dice non le sembra che non esistono, che però mese dopo mese si accumulano tutte insieme e alla fine dell'anno finiscono per, diciamo, mangiarsi una fetta del tuo sussidio. Perché la storia è sempre quella, la storia è sempre quella. Se non state attenti, se non state attenzione, se non state attenzione, cosa succede? Che lo Stato vi dà i soldi con una mano e con l'altra se li riprende tra commissioni varie, banche e poste. Così a sto punto, visto che me ne avete chiesto, insomma, ne avete commentato anche sotto altri video, cerchiamo di capire i costi reali e poi magari anche qualche trucco, magari anche qualche trucchetto per azzerare o quasi, perché non è che sempre si riesce, le perdite di questi soldi. E quindi ho diviso questo video in, diciamo, capitoli. E partiamo dal primo capitolo. Il primo capitolo si intitola così: Il salasso dei prelievi. Dove butti i tuoi soldi? Allora, molte persone diciamo che hanno proprio la brutta abitudine di prelevare piccoli importi più volte al mese, piccoli importi più volte al mese. Quindi questo, secondo me, è l'errore più costoso. L'errore più costoso perché abbiamo tre situazioni. Se andate agli sportelli bancari, quindi gli ATM di banche, ogni prelievo costa circa 1,75 euro. 1,75 euro, dice è poco, però attenzione, facciamo un esempio. Se prelevi 20 euro alla volta per 4 volte al mese, stai praticamente regalando 7 euro alla banca, che secondo me è una follia. 7 euro sono, adesso uno dice, ma perché tu ragioni ancora in lire? Perché allora, a me non frega un cacchio, io ragiono ancora in lire. Se vi piace bene, se non vi piace, amen. 7 euro sono la bellezza di 14.000 lire, ok? 14.000 lire, 7 euro. Una pizza. Poi abbiamo gli sportelli postali, il Postamat. Ecco, allora qui la menata cambia perché il prelievo è gratuito, però bisogna fare attenzione ai limiti anche qua, non è che, cioè, non è che puoi prelevare tutto quello che vuoi. E poi ci sono i punti convenzionati, tipo i LIS, tabaccai, eccetera, eccetera. Ecco, allora qui la situazione cambia ancora perché il costo è di 2 euro a operazione, 2 euro, quindi passiamo da 1,75 a 2 euro. E a questo punto questo è sicuramente
il metodo più caro in assoluto per prelevare dei contanti. E quindi abbiamo un altro discorso, l'ansia del limite. Capitolo, l'ansia del limite. Ricordati che se sei da solo puoi prelevare al massimo 100 euro, ok? Se superi questa soglia, ovviamente cosa succede? Che l'operazione viene negata, quindi in alcuni casi potrebbero comunque vederti addebitarti commissioni per il tentato prelievo. Se usi banche magari estere o circuiti particolari. Adesso non è che si può andare all'estero e usare la carta ADI, perché lo sapete che all'estero non si può utilizzare, però se banche estere magari è inteso come che diciamo magari non hanno le convenzioni, non sono convenzionate, quindi applicano commissioni molto più alte. Poi abbiamo il secondo capitolo che sono le commissioni nascoste su affitto e bollette, commissioni nascoste su affitto e bollette. Anche pagare le spese obbligatorie ha un costo, non è gratuito, non sono gratuiti e diciamo che i prezzi sono più o meno questi. Poi correggetemi se sbaglio, scrivete qui sotto nei commenti se c'è qualcosa che non vi quadra. Quindi abbiamo tre divisioni, bonifico, SEPA, non SEPA, comunque, bonifico per l'affitto, costa 1 euro a operazione, 1 euro, cioè non è che è regalato, è 1 euro. E poi abbiamo il post a giro, quindi a questo punto se il proprietario di casa ha un conto banco posta, quindi ha il conto in posta, alla fine si pagano solo 50 centesimi e dice non è, però 50 centesimi al mese, infatti sommati a tutto il resto in un anno, 50 centesimi per 12 mesi, insomma non sono proprio soldi regalati. E poi abbiamo le bollette, quindi il MAV, i bollettini, quello che sia. Pagare in posta queste bollette ha un costo e di solito le commissioni di servizio, no? Le commissioni di servizio sono di circa 2 euro a bolletta, ok? Quindi se voi pagate un affitto più una bolletta, no? Fate un bonifico per pagare l'affitto, più ci pagate una bolletta, alla fine spendete 3 euro. 3 euro sono 6.000 lire, ok? Quindi vedete che alla fine i soldi se ne viaggiano così, senza fare grosse cose. Quindi ho preparato un riassuntino generale. Cosa fare? Il metodo giusto e il metodo sbagliato. Ok? Quindi vediamo. Prelevare contanti. Metodo sbagliato. Prelevare 20 euro alla banca sotto casa vi costa 1,75 euro. A questo punto il metodo giusto è quello di prelevare tutto il limite mensile in un colpo solo al Postamat perché è gratuito. Poi abbiamo pagare l'affitto. Fare un bonifico standard costa 1 euro. Il metodo giusto è chiedere al proprietario se ha un banco posta oppure usare un posta giro, 50 centesimi. Fare la spesa. Il metodo sbagliato è prelevare contanti e poi pagare in contanti. Quindi il metodo giusto invece è usare direttamente la carta al POS del negozio, ok? E poi abbiamo pagare le bollette. Quindi andare dal tabaccaio o in posta sicuramente vi costa 2 euro. Il metodo giusto è usare magari dei canali online o pagare direttamente sul sito del fornitore oppure con il POS, quello è completamente gratuito. Torniamo sempre là, utilizzare la carta online non si può, però magari pagando con il POS si può fare tranquillamente. Ci sono molte persone che pagano le bollette dell'acqua o della luce andando direttamente al gestore dell'acqua, per capirci, no? Domanda finale, domanda finale. Qual è il segreto per non regalare altri soldi allo Stato, diciamo così, gratuitamente? Il modo migliore per gestire l'ADI è non prelevare mai. Punto. Ogni volta che si usa la carta per pagare direttamente al supermercato o in farmacia, la commissione è 0, mentre se prelievi in contanti e poi usi quei soldi per fare la spesa, hai pagato
magari 1,75 euro, per un qualcosa che potevi avere gratis. Quindi fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate anche voi e come fate per risparmiare anche quei 50 centesimi alla settimana per non farvi mangiare il sussidio. Bene, con questo è tutto, io vi ringrazio per avermi guardato, iscrivetevi al canale, attivate anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. E come sempre vi ricordo anche che la mitica penna blu del canale la trovate qui sotto in descrizione, vi lascio un collegamento, ci cliccate sopra, costa pochissimo e potete comprare la mitica Faber-Castell Sky del canale. Noi ci vediamo prossimamente. Ciao!